No, tutto no. C'è una cosa che non dovete prendere. Il liquore, il vino, bevande, tutti i tipi di bevande, acqua fresca, acqua pura e basta. E ti capite perché si chiama? Poi c'è un po' di aria pura, perché anche qua adesso è tutto inguaiato. Anche fanno i pesticidi sulle piante, tutto fanno queste cose. Da non c'è decisione se fa questo o quest'altro. Io per esempio ho 100 piante di ulivo, questo hanno un gusto così. Facevo 7-8 quintali d'olio. Ma quando lo coltivavano, sì, la pianta dice, io se mi dai da mangiare, ti do da mangiare. Allora non si coltiva più. Perché? Non vale la pena, non vale la pena, non vale la pena. Non raccoglio l'oliva perché non ci vale la pena, se lo scansa fatica. E chi ci colpa questi quattro maiali di cui ci governano? Aumentare l'agricoltura, l'agricoltura italiana, il sole, l'Italia è baciata dal sole, ci vince, ma se non la nasce, perché acqua e sole, altri. Nazione non nasce perché non ci batte il sole, poco. L'Italia ci fa la roba, ci nasce. Bisogna coltivarla, certamente. Questo qua, l'acea, l'aiuto, mandava. 7-8 quintali, 300 quintali a quintale. Arrivava a segno 1 milione e 2. Questi ladri a Roma, no, non è vero. Perché? Questo paese faceva 1500, va bene? Ora fa 400. Dove sono andati? Un pochettino sono andati fuori, poco. All'altro sono andati a Casa Bianca. Sono andati a Casa Bianca. Là sopra, Casa Bianca. Da 1500 sono rimasti 300. E pure c'è un figlio qua. Ha dovuto emigrare in Piemonte, lavora alle poste. Io non sono. Siete invidiosa voi? Poco poco. Poco poco, e non ve lo dico. Vai già, 75. Sì, 80, 93. 93. Sorry. Non c'è sorry. Tenito documenti, voglio vedere. E che vuoi sapere chi sei, carabinieri? Ho 93 anni. Io sono carabinieri. Ma come 93 anni? Com'è Ma possibile? io ho sposato la figlia di un carabiniere. Mia cognata, maresciallo maggiore dei carabinieri. Allora io vi arresto subito, se A non, me. alle 5, alle 6. Lavoro in casalinghi, la casa tutta rassettata, poi un po' al bar, un caffè, una pasta, una cosa, vengo qua e mi coltivo qua dentro. Vedete, la cucina, il frigorifero, e fino a stasera sempre qua.